amici delle fasce pordenonesi nel mondo, qui una pordenonese da Pordenone. Io sono Antonella Polesel, pordenonese da generazioni, orgogliosa di questa bella città dove sto bene. Per voi ho scelto la testimonianza di un pordenonese, un vecchio pordenonese, Ettore Busetto, un poeta locale, nato nel 1909, morto nel 1978, ben conosciuto in città. Di lui c'è una testimonianza, ancora una targa sulla Porta della Bossina, che è una delle porte della cinta muraria di Pordenone. E per scegliere una delle sue poesie ho chiesto consiglio a mia mamma, 92enne pordenonese, che opportunamente ha scelto una poesia dedicata a un simbolo di Pordenone, il campanile del Duomo di San Marco. E siamo qui anche, questo è un locale, l'Enoteca al Campanile, siamo qui proprio perché questo locale è dedicato al campanile, è alla base del campanile e ci sembrava la location più adatta. Il dialetto pordenonese è una varietà veneta e come tutti i dialetti non scritti ha le sue varianti locali, qualche volta anche familiari, e questa è quella di Ettore Busetto. Pordenone, come con la sua lingua, così con l'ispirazione anche dei portici, del campanile, ha tante caratteristiche di città veneta, pur essendo in Friuli. Siamo al confine con il Veneto e lo sentirete anche dalla poesia stessa. È il campanile del San Marco. Cos'è la luna che scorassa in cielo? E il vecchio campanile del nostro domo è someia un gigante, un santo uomo, come se intabarant un gran mantelo. È il campanile più bel de Pordenon e certo anche il più bel della regione. Se è un campanile alto, dritto, bello e la croce piantata in sulla cima, che ne ha viste tante, in ogni clima, da farne raddrizzare perfino il pelo. Ma lui, dalla sua mole tutta stile, sorveia indisturba ogni campanile. Lui guarda a quel de Tiezzo, a quel de Azzan, de Zoppola, Ovoledo, de Castions, de Domanins, Rauschedo, Cordenons, de Prata, de Brugnera, de Ghiran, a quel de Bagnarola e Savorgnan, de Casarsa e San Vido e de Pasian. E sguardo suo, diretto a Villa d'Arco, si spinge un po' lontan per la pianura e a tutti quei che il vede, il gli assicura la protezione paterna di San Marco e a quei che il vede in triste condizione gli mostra lui la via per Pordenone. Son nato sotto il segno di un gran santo, San Marco, protettore della città, che somigliava un tempo proprio tanto a quel che a Venezia se crollà. Son fatte piere e poi son vecchio, antico, go belle forme e son piantà benon, che voglio ben a tutti e son l'amico di quei che viene a vedere Pordenon. La me vose, ora lieta, ora dolente, la ga sempre segnà col suo dindon ogni gioia e dolor della mesente, da che son qua che vardo Pordenon. Se sta gioconda la mia vose, allora che il vecchio Monsignor va battisà, e poi gioconda la gestata ancora quando che ognuno di voi se ga sposà. Mi ve cognoso da fioletti in su, da quando che giocavi per le strade a Tegna e a Balute Denis Puc, che ancora non avevi baronade. Qua spiego un attimo, Tegna è un gioco in cui il bambino che stava di turno veniva bendato e doveva indovinare chi lo toccava. E le Balute Denis Puc sono delle palline di argilla dipinta che erano più economiche rispetto alle biglie di vetro che la maggior parte dei bambini non si poteva permettere. Parfin cos'è cresciui, votignu doccio, quando andavi per le sconte a far l'amor.
Go visto chi scherzando e chi ingenocchio, verseva a una putela il proprio cuore. Tanti ga fatto ben e altri invece a stento ga imparanfia de mestier. Certuni se vignu delle promesse nel campo delle scienze e del saver. Più tardi vego visto andar soldai e finché se stappase su sta terra, dopo un anno all'incirca se tornai. Ma dopo no, cosa scoppia la guerra. E mi solo lo so, come penavi là sui monti de Grecia o lungo il Don e invocando la mamma, ve pensavi anche del vostro vecchio campanon. E mi, da qua, guardavo instupidio le bombe buttar giù le vostre case, senza poter far niente, lo sa Dio, più de pregarlo, lui, suonando pase. Nel disdotto i tedeschi le campane mi strappate addosso con dolor, un dolor dei più forti, acuto, immane, lo stesso che mi avesse strappato il cuore. Che angoscia, che mortal malinconia, sto lugubre silenzio tutto attorno. L'unica voce timidetta e pia la veniva dal Cristo a mezzogiorno. Il Cristo è una chiesa vicino al campanile. Mi son robusto ancora, certamente, coi piedi piantai benon, questa è vera, ma voglio che ti neghi ben presente che in nome del Signore non vuoi più guerra. Vorria vedervi tutti in armonia, senza odi de parte né rancori, sotto il segno più antico che sia, col nome del Signore in tutti i cuori. Amor, misericordia, benedetti, è il farmaco più unico che raro che vuol parisiori e paipoaretti. Allora sì, il mio suono vi sarà caro. Quel suono che si è sceso sulla terra in tanti cuori del gran tempo in Drio, invitando alla fede, alla preghiera. Quel suono è la voce del buon Dio. L'interprete son me, e che metto il cuore in modo che si espandi all'infinito e finché sarà fede nel Signore, mi sarò qua, al mio posto, bello, dritto, a vegliar su ste case e su ste mure che nessun più di me guarda e protegge de guerre, de tempeste, de sventure, come un pastor farave col suo gregge. Spero vi sia piaciuta, spero che il campanile di San Marco diventi anche per voi un luogo del cuore, un simbolo di Pordenone e quindi pordenonesi in tutto il mondo, cari amici delle fasce, vi saluto.